ma tu mi manchi, mi manchi, mi manchi, mi manchi in carne ed ossa raga buongiorno, mi manchi nella lista soltanto l'arca un'altra post ma tu mi manchi, mi manchi, mi manchi in carne ed ossa mi manchi in carne ed ossa, mi manchi nella lista raga si è rimasti bloccati nel tetto ce la faremo grazie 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 grazie